Italia, Italia, e buona Italia, Italia, e buona Vite la vita e buona E buona, l'anna, l'arma e l'arma Grazie a tutti. Grazie a tutti. 1-1 va bene, pareggio pure forse, il fatto che non si sforzano troppo, capito? Perché la Spagna è dura. 1-3 a 0 per l'Italia. Bellé, bellé, bellé. A 3-3. Secondo me vinciamo 1-0. Con la Spagna invece? Con la Spagna è 2. No, li rimutiamo, li rimutiamo. Le rimutiamo. Il giorno è il campo e il sera nel clave, se c'è la tracaccia e champagne. I wanna be a bombay, I wanna be a bombay. S.S. capipo? Danilo, è un pronostico per la serata? Vada, penso sulle 2-303, va bene. Le mozzarella montrone, Pippi. Le mozzarella montronesi, casi dicono montrone. E questa birra è di fatizza, la trase di la occa, è messa di la pizza, è di lampino. Azzallo, coraggio, forse Italia, è la pace du cazzo. Ma adesso postarei la faccia? Danilo, una Jaker. Una Jaker. No, non dici una Jaker. Io gli ho capito, una Jaker. Oh, dico. Tira, tira, tira. E davano, buca il pizzo, la verità. Perfissi, perché? Dillo con la tre, dillo con la gel. Perché non hai il posto a chiudere? Perché con la birra non ti tosta a chiudere. Se vuoi il di tosta, è facile, lo strafisso in sull'uglietto. Cosa vuoi fare lui? No, c'è a fare... L'ustrafisso in sull'uglietto. L'ustrafisso in sull'uglietto. Devi bere vino schlietto. C'è a mire? C'è a mire? Nero schlietto. Nero schlietto. E faccio lo strafisso in sull'uglietto. Una birra. E' una birra. E' una birra. Non c'è la birra. Gli rinanerano. E' un'uglietto. E' un'uglietto. E' un'uglietto. Cosa vuoi, dottor Gabipo? E' un'uglietto. Ma no. Muntruni. La maglienza più bella di questa sera. C'è nessuna maglienza così bella. E' un'uglietto. E' un'uglietto. è buon è buon è buon buono è buon è buon è buon come si chiama sta birra? DREKEN DREKEN Montrone Montrone a Montroni abbiamo visto e fatti assaporare queste montarelle Montronesi persone felici Montrone abbiamo scoperto questo piccolo paesino che per noi è una grande città solo per noi c'è quasi prova di essere nel paese del bomberone nazionale casa pelle Andrea parlerà di voi se un domani la vita o la moglie vi inganna bevete una birra e fatene una canna stanno giocando bene o no? non fatti perchè hanno rascato sicuro questi minimo no no se dovessi scegliere tra una bufaletta e una bella figa una bella figa una bella figa una bella figa ma che ha fatto che tu lotta? ma dorme gli si comunica valli Pippi, ma Ogbonna ti piace? no, non mi si piace i città stasera ti piace Ogbonna? ma non conosco io quello nero eh, quello nero ma non mi piacciono le nere a me ma non ti piace? una tristezza quando non gioca belle proprio ma vedevo tu asumili molto a Torrico si e faccio un po' Torrico dai Pippi, ma qua già non ci siamo nemmeno amare non ci siamo stasera o che sento musica già larga non ci siamo stasera da parte la venta non ci siamo a rascare a rete le panchiare pippi, ma non ci siamo noi Pippi, Pippi è il modello Pippi Pippi non capivo di qualcosa Pippi un colpo di destra non lo doveva fare prendere con i pugni uno alla faccia e uno al pallone ma di chi è la colpa capivo? di chi è la colpa? c'è l'inlanda un puttalo stanco abbiamo perso abbiamo perso spartani e tu si vuole Spartani, dedusimo noi!